Nuovo blitz del collettivo ZTL, questa volta ad essere occupata la caserma Salsa di Santa Maria del Rovere a Treviso. Dopo il cinema Edison, ecco una nuova manifestazione contro gli spazi vuoti di Treviso. Una ventina di attivisti, Gaia Righetto e Nicola Vendraminetto in testa, sono penetrati all'interno della struttura militare dismessa da circa 25 anni. Il collettivo ZTL ha predisposto una mostra fotografica sugli spazi trevigiani abbandonati, a cui è seguita un'assemblea pubblica e quindi un concerto in serata. L'occupazione durerà fino a domenica sera, quando all'interno della caserma Salsa è atteso il comico e attore Natalino Balasso, impegnato nel weekend al Comunale di Treviso con il suo spettacolo Signore e Signori. Ai nostri microfoni la voce di Gaia Righetto, portavoce del collettivo ZTL. Abbiamo deciso di fare un weekend di fuoco, appunto ieri siamo entrati all'Edison e oggi abbiamo deciso di entrare qui alla caserma Salsa, che è praticamente un quartiere abbandonato, è enorme e comunque rimane sempre uno dei luoghi simbolo dell'abbandono in città. Questa volta stiamo fino a domani sera. Oggi pomeriggio faremo una mostra fotografica, un'assemblea pubblica, stasera un concerto, domani partecipiamo al corteo indetto da Mirko Artuso, Ricky Bizzarro e gli altri artisti, e poi la sera faremo qua un grande spettacolo teatrale a cui parteciperanno molti artisti, tra cui tra l'altro anche Natalino Balasso. Durante tutta la giornata sono stati molti i curiosi che hanno visitato l'ex caserma, tra questi anche un ex militare di cui abbiamo raccolto il commento. Veramente, guardi, un'emozione, direi, di vedere dei sogni crollati, perché saremmo stati più giovani allora, però adesso vedo che qua veramente c'è un degrado che non vorrei vedere in uno stato civile. Devo dire che hanno fatto bene a fare un blitz, perché loro forse vogliono occupare questo posto per fare delle attività lecite, certamente, che si potrebbe dare a loro senza carico di spese, per fare delle attività valide, insomma, decisamente delle attività valide. Guardi, io devo dire così.